Attimi rubati al sole che sorgi, ritagliati al treno che parte, abbraccio veloce al risveglio e il campanile inesorabile. Pare fermarsi un poco, prima che batta il rintocco tutto è finito. E di corsa a prendere il treno, il sangue di nuovo fluisce. La città poco poco si destra. Grazie. Grazie.